Ecco, siamo qui con il nostro vaporoscopo, noi siamo Stefania e Donatella e ci potete vedere su Globus Television, canale 819 del digitale terrestre di Sicilia, ho fatto un po' di papere però non fa niente, oppure su www.globusmagazine.it.it slash video, questo non ce lo impareremo mai, parliamo del Festival di Sanremo, è un evento da 63 anni molto importante e quindi parliamo di questo Festival di Sanremo e delle canzoni. Delle canzoni che diciamo, speriamo, speriamo perché è una bellissima giornata e quindi è primavera, che nessuno le canti perché se no ritorna all'inverno, mi dispiace dirlo ma queste canzoni sono state proprio di una tristezza unica. Sì, io capisco che in questo momento l'Italia sta in crisi, però cavolo la musica dovrebbe rallegrare i cuori e gli animi ma queste canzoni, anche se sono intelligenti, non hanno rallegrato nulla, anzi ci hanno aperto di più gli occhi e ci hanno fatto pure piangere. Troppo ci hanno fatto, troppo piangere perché sì, va bene che si deve dimostrare la realtà, però un po' di sogni e fantasia non guastano mai. Quindi meritato, proprio meritato in pieno, il primo posto a Francesco Gabbani, perché anche se lui ha descritto la realtà, l'ha descritta con ironia. Quindi, ora, associamo il Festival di Sanremo con i segni. I segni, diciamo che i sogni sono abbastanza tristi e un po' pessimisti, quindi per eccellenza possono andare tutte bene per il capricorno. Se tiene tutte quante? Se tiene tutte, però le può anche distribuire agli altri, al sagittario, al leone. E anche al toro che ogni tanto con le corna si sente un po' depresso. Mentre la canzone vincente la possiamo abbinare a quei segni che usano molto la fantasia. Quindi, il cancro. Il cancro. Infatti noi due lo rappresentiamo veramente bene. Sì, noi sappiamo che cos'è la realtà, però ci scherziamo e ironizziamo su questa. E possiamo anche abbinarlo alla bilancia, perché siccome è un segno che gli piace tutte le cose belle, diciamo che la canzone che ha pinto è veramente una bella canzone. Adesso noi, ah, e soprattutto vi diciamo anche auguri per San Valentino che è passato, ma che è sempre presente in tutti i cuori perché l'amore è universale e vince per tutto e sta in tutti i segni. Adesso noi vi salutiamo, vi diamo i nostri solidi saluti. Solare. Stellare. Lunare. Ciao, ci rivediamo presto da Stefania e Donatella Vapori. Ciao, ciao. Ciao, ciao.